Ho voluto rimarcare proprio questo aspetto, la nascita, perché la nascita è un momento storico particolare. Praticamente nella legislazione, che è la terza legislatura, in cui praticamente prende piega il regionalismo, dove c'è uno sviluppo delle prime importanti leggi regionali. Questo è fondamentale perché capire perché nasce la rivista in questo momento storico. Il secondo motivo era perché la rivista nasce soprattutto diciamo incentrata sulla giunta regionale, perché all'epoca praticamente il Consiglio non era strutturato ancora con l'ufficio legislativo che ha attualmente, col servizio studi, cioè è stata tutta un'operazione che diciamo è avvenuta dopo, negli anni 90, fine degli anni 80, inizio degli anni 90, e quindi questa trasformazione anche di questi due organi, anche come apparati, ha portato oggi a una sinergia, a una diciamo, integrazione tra i due organi che era giusto che ci doveva essere già da allora, ma mi permetto di dire forse il Consiglio era ancora un po' acerbo, ecco. Oggi è molto cresciuto, è molto, diciamo, si è sviluppato e quindi oggi più che mai vedo anche in altri settori che c'è una grande collaborazione tra Giunta e Consiglio, cosa che in passato non era così scontato. Non c'è dubbio, e come in passato si è rivelato uno strumento utile soprattutto per il dialogo tra la Regione e gli altri enti pubblici territoriali, oggi mettiamo in modo particolare al centro i comuni, ma lo stesso dicasi per le aziende sanitarie e per le altre istituzioni anche statali. Dicevo, come è accaduto in passato accadrà anche in futuro, non v'è dubbio, perché c'è un'esigenza di dialogo, di scambio di informazioni, di necessità di concentrare l'attenzione ed essere più d'uno per riflettere e risolvere i problemi che la quotidianità pone, certe volte in termini drammatici. È bene che le leggi vengono anche nel limite del possibile spiegate e non soltanto pubblicate sul bollettino ufficiale della Regione. È utile e necessario molto spesso raccogliere le voci più diverse che provengono dalle comunità locali e che è necessario vengano tenute presenti queste esigenze dalla Regione, che svolge un'attività di governo, di coordinamento degli interessi. Insomma, questo è un apporto ulteriore nella direzione dell'inveramento e dell'irrobustimento della struttura democratica di una società. Crediamo che sia un luogo ideale per creare quel dibattito scientifico e con i protagonisti del mondo della politica, delle istituzioni, per promuovere l'attuazione del titolo quinto che è rimasto in larga parte ancora inattuato e che invece meriterebbe, essendo diritto costituzionale vigente, di essere portato a pieno compimento. La novità principale del titolo quinto è quella di valorizzare il sistema delle autonomie territoriali, soprattutto attraverso il principio di sussidiarietà, che è la vera forma di realizzazione del principio democratico, perché imporrebbe di distribuire le funzioni amministrative favorendo l'ente di minori dimensioni, favorendo quindi il comune e la regione nella realizzazione delle politiche pubbliche adeguate ai veri bisogni dei territori, e quindi avvicinare la decisione politica ai bisogni del cittadino attraverso anzitutto l'istituzione regionale, attraverso il Consiglio regionale, il legislatore regionale, per adeguare queste scelte agli effettivi bisogni dei territori. Questo è il nesso con il principio democratico.